Quando atterriamo in un campo di grano, le signorine ci daranno la mano e gira gira l'anica, rompa il motore, questa è la bella vita, la vita bella dell'aviatore. Oh, bel lunedì, eh? Quando atterriamo in un campo di ortica, le signorine ci danno la vita, gira gira l'anica, rompa il motore, questa è la bella vita, la vita bella dell'aviatore. Che spettacolo, eh? Arzughe? Oh, o no? No, tommi via, porca, ma! Arzughe? Ugo! Arzughe o no? Oh! Oh, qualcuno! Chi è? Chi sei? Il coglione! Eh? Guarda! Eh, eh, chi so? Guarda bene! Charlie Sheppard! Chi sei? Ma che ne so io! Chi sei? Ma voglio affanculo! Ah! Che stai mangiando? Che stai mangiando? Il davonello! Che stai mangiando? Un bel coglione! E dove c'è? Eh? Oh! Non ho già mai tre! No, no, è un filtro! Eh? È un filtro! Guarda! Giai capelli! Eh! Sembra che... È un filtro! È un filtro! Oh no! È un filtro! Ma non è un filtro! È un filtro! Va... Va via! Va via! Stupido! Stupido! Va via! Va via! Va via! Ah! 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 Non è un filtro! Ah! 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 mannaggia il coro di strada vattene è la civica c'è la tabicina